Vai a comprare la carne al macello Pasquale, fa lo pesce naturale, non mi ha rubato le tue basanelle. A me queste cose, risponde Pasquale, la velangela a me è come quelle di San Michele, spiccicate, uguale. Vai a comprare la pasta, lo tritello, sembra la stessa cosa, tale e quale, la Grascia, San Michele, la giustizia, le vai a ripensare quelle di cento a malapena ne faceci cinquante. E io pensavo, volare lo sfezio di conosci sto sante e sto parente che protegge li ladri e li briande. Quando mi dese curelle palma nera per una parola che mi costa care, l'obretore assente lo piagnistere ma riguardava anche la faccia mare. Gli quanto vuole dire che lo era, tu hai ragione, ci parlate chiare, ma la giustizia, amiche, è un altro affare. E ma più padre, amiche, di calere, mi asciva fuori nanza l'apritore, e poi mi si indica la notizia, se mette piagne in una creatura, tre amiche, mare me, per una querela, una chiacchiera. A sto mondo la giustizia le fa sorriune, si chiama San Michele. Ho figli di Cristo, diceva Catarina, ma allora c'hai a credere a sto sante. A che chiese s'adore? Sta vicino? Ci si va a pedo oppure sta distante? La domani va a Menga, a Berardine, a Lumaona, a Padre Pulemante, e tutti quanti mi dice Cacine, che lo sante ci stava e funzionante. Mi si mette in un chiove un pensiero di quelle catangosti e notte sane, e me lo immaginavo che a dire, non sante vecchie, non sante Caetane, non sante Giuseppe Ndò, che nasce a dire, neanche le guardie fuori alla Dugana. E una mattina, l'altra settimana, mezza la piazza se gli è talubbante. Se va a bellegrinaggio a Lugargane, per San Michele c'è sta festa grande, fuoco, cocagni, riff, quattro e bande. Chi va a venire, si va a trovare domani, che mette il caffè di Colasante all'autobus di Luca Sulane. A sentire fra giù, niente saietta, mi metteva a scappare per la salita, io va alla casa, apriva la cascetta, cappotto nuovo, scarpe pulita, quattro fiori, una mazza, una barretta e mi partiva. Allora è stabilita. E quando arrivammo all'oca la mattina, girammo sotto e sopra il paese, ma non potemmo entrare dentro la chiesa tanto la folla delle pellegrine. Armanemmo fuori a coccia stese, rite imbalate sopra le scaline, e le campane dalle campanine. Dai a suonare, dai a suonare distese! Ma svelanze chissà quanta gente con grea, d'orce, verginelle, bande, avesse visto che l'accompagnamento prevede, frate, poche sono e cante. Ma a me, frangì, nemmeno portava niente. Io stavo all'oca per aspettare lo santo. Eccola! Finalmente comparisce! Qua le sante vecchie, qua le sante Gaetane, una giovanotte che una faccia liscia, vestiti che apparenano capitane, una bustina d'argento fatta a striscia, un'elme che luccicava da lontano. Se la memoria non mi tradisce che gli mancava, non lo dà a scappare. A una mano tenendo quelle angine, e a nave le portavano una frisella di sciabble, con un pa che spadaccina. Niente quando vuole dire, amici belle, a chi ha lo peso fa lo malandrina, gliene imbazzì, gliene caccia la vedella. che suve esse, vi che cosa fine, eh? Di fatto, gna lo sante camminava, la frangia che faceva ballerina, lucimiera d'argento si girava, lo coppetello anche lo che alle catenine zumbava, si smuvese e diluzzeva, ma la lancetta delle lancine è buscata in mezzo nelle trette cheve. C'ha benedetti Dio che ti ha creato, facce de rose, senza la malizie, come in ziva estrellagnè nu dannata. Facetemi passà, voi lo spezzete, vedete vicine, scialudate l'arcangele, lo re della giustizie. Quando alla fine della progestione lo sante belle dalle pellegrine fu messe in terre sopra le scaline, gli ci arriviva a lingua strascinone, facevi tutto quanto le matune, lo piedistalle, l'ore, lo spadine, gli appenniva le orecchie, le ricchine di mamma per la sana devozione. ma quando io per allungare la colla per baciare la velangela fatate, mi sentivo girare il sangue in colla, frangì, le singe mode la lancetta non si abboccava da nessuna palata, stava inghiugata che una scrufoletta. eh.